Allora fammi una rima con cioccolato. Tartare di carne. Tartare di carne? Sì. Ho detto con cioccolato. È giusto. Ma hai capito il gioco? Sì. Vabbè. Con nonna. Con nonna. Gonna. Ah! Aia! Ma era giusta! Rima con Federica. Amica. È giusta. È giusta. Ma sei seria? Sì. Federica. Amica. Vabbè. Sandali della Lely Kelly. Una rima con sandali della Lely Kelly. Sandali della Lely Kelly. Ma cosa? Ma fammi una rima con Jacopo. Cesso. Cosa? Ma stai scherzando?